Secondo le statistiche di YouTube, solo l'1% di chi guarda i miei video è iscritto al canale. Mi aiuteresti molto se decidessi di iscriverti ora. Grazie! Ma cos'è? Perché non giochi? Io lo rispondo. Si vede tutto, rosa, occhio, rosa, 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 rosa! Niente! Rosa, occhio! Dai, eccoci qua, è un gioco innocente! Ok, ci siamo ragazzi, mi sentite a me, io vi consumo di cercare... Mica, io vi consiglio di cercare uno zaio. Eh, senti, che cazzo sono lo zaio, eh, sì, è piaciuta. Però io che cazzo ne so lo zaio. C'hai nel culo lì, c'è? Ma chi è nel culo, ma magari? Lo sarà lì, eh! Dov'hai? È qua, oh! Sì, contro lì, oh! Sì, sì, infatti, guarda, sereno, tranquillo che... Sto facendo da l'ex, non si spuntano al suo? Io so come si deve fare. Ma cosa mi fa? Vediamo il mashup, se è bello. Aspetta, ho sbagliato. Perché il mashup di Paolo possono essere una merda o carini. Ok. C'è l'unciati di mezzo. È vero, Marino! Bello! È una merda. No! Bellissimo! Bellissimo! È un'altra merda. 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 Oh, regà? Oh, regà! Calma! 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 Regà! Così? Ma è tutto freddo? No! Chiudi gli occhi un attimo. No, no, ma chi è? No, no, mi sono battuto pure io, porca puttana Mi sono battuto pure io Dai però, Zef UB Ma chi è? Ma chi è? Ma mi sono mai detto se stiamo a coprire Ma se devo buttarmi io da dentro adesso come facciamo? Cogliale! Non incontrarmi, non incontrarmi, Lexi, che dici? Ecco, è fruggetto Ma poi sei stato a spingere con i piedi, che cazzo vuoi? Ma questo non è vero, ma ci vedrai Possiamo contestualizzare C'è un costume a Twitch Deve fare la cacca, probabilmente Ma dai, Francesca Ma hai capito? Ma che scema è? C'è fatto un saluto quello brutto brutto Ragazzi, non è quello che è fatto, che qui sono morte le persone durante la foresta A causa di questa bambina, questa è la leggenda Non è il fatto che è morta lei Sì, ma perché portarci Che cazzo c'è? Raga, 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 raga Raga, vi giuro su Dio Vi giuro che io me ne vado da sto posto di merda Io me ne vado da sto posto di merda Ma sempre contenti, voglio bene Cuore, rosso, cuore, rosso, cuore, rosso Capra, capra, capra Raga, mi giuro che è passata una persona Andiamo, non è ti fai No, no No, no No, no, no No, calma No, no, sì No, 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 sì No, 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 no Ti giuro se Dio che me ne vado Io me ne vado Io me ne vado, no, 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 no No, calma, calma, occhio No, tu non hai capito un cazzo No, asce, calma, usciamo tutti Usciamo tutti insieme Usciamo tutti insieme Tioio col cazzo che esco Usciamo tutti Usciamo tutti Dai, fai insieme Calma No, tocca il mio cuore, tocca il mio cuore No, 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 no Tocca il mio cuore No, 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 no Io sono mia madre Rizzo, aspetta, silenzio, silenzio La Versace, la signora Versace Anzi, un saluto Se ti va Io sono un, cioè Sai che è anche io un gold retriever? Anch'io l'ho vero Che Ho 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 Hai hai Ho Ho Scusa Scusa Io sto pezzando Deve far la cacca probabilmente Ma dai Francesca Anna ti prego Mangia anche il mio pesce Scusami Anna Ma Fede Ma c'è un artista che comunque potresti collaborare Guarda Io mi dissozzo Dalla figura di Fede Ma è un'esagerazione questa In quanto tale io mi discosto Ho letto un commento Ma raga io sono stra Io sono stra abituata a ogni tipo di messaggio Ah ok Io sono giusto in caldo tu lo sai No non vedo che Questa acqua di che è? È mia Ok grazie 13 minuti 43 Ha la febbre Chi ha la febbre? Io Perché? Non mi andava di prenderla No mi andava di prenderla così la febbre l'ho presa Ok Ho bevuto da lì Ed ho pure ragione Fa pure l'applausi Io mi scopro il pupone Stasera Sotto il caldo di questa sirena Ma sei in serio? Giuro che per te andrà anche in galera È davvero? Sì Ho 300 all'ora che sbango Ti stavo proprio aspettando L'amore non si fa nel senso di show Che sei una bomba Sì Che bomba Ma io devo capire questa cosa Fa pure l'applausi Oh Ci sentite? Prova? Fermi Ragazzi mi sentite? Prova uno prova due Mamma le luci sono un po' alte eh Allora stronzi Si sente? Prova uno prova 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 Oh Siamo in diretta Siamo qui ragazzi Non è una casa come tutte le altre C'è tra l'altro una spilla nel culo Fermi Io effettivamente Tu sai che ospiti ci sono oggi in live? No io so che c'è lui Perché mi hai detto che c'è Poi per il resto tu non mi dici mai una minchia di niente Ma credo non sia importante Quindi Non è importante? No Però sai che ospiti c'è l'altro? No Un'altra Non ho visto Ma se guardi la storia la vedi cazzo Ma non ci ho fatto caso Invece storia sai cosa fa? Eh cosa fai io? No gag Che c'è sotto? Eh raga come si spegne stai Contagli che sto andando con te No gag Come si spegne la luce? Che c'è sotto? No gag Vai sotto a vedere? Vuoi sotto a vedere Ash? Si devo so i miei occhiali però che non vedo una sega su Va Ash vai controllare Devo vedere gli occhiali Ash E dove metti gli occhiali? Raga Tata taxi Non mangio italiano questa sera andiamo a sushi E dopo i notte la riempio di pesce crudo La rimorca al club, nota la cinta a luisi Dice siamo in tren, non problem like a bussi Non mangio italiano questa sera andiamo a sushi E dopo i notte la riempio di pesce crudo La rimorca al club, nota la cinta a luisi Dice siamo in tren, non problem like a bussi Non mangio italiano questa sera andiamo a sushi E dopo i notte la riempio di pesce crudo La rimorca al club, nota la cinta a luisi Dice siamo in tren, non problem like a bussi Sai, com'è che ti chiamavi non ricordo Lisa Non ricordo nemmeno il pin della mia visa Non ho un problema se porti la tua amica Dai stai zitta mi esplode la testa Io sono qui per riempirti la f*** Non c'è il momento dell'ultimo incontro Che è successo? Che è successo? Non apparirà più nessuna light witch ragazzi Salta anche la got Che è successo? Perché siamo bannati Perché è successo? Sono visto nelle palle di Alice Perego Sono visto sul pisello di Alice Alice scusami